Oh, povero Goku! Vedo che ci sai fare! Hai giunta la tua ora, perché io ti darò il colpo di grazia! Oh, povero! È una fortuna che la fusione non sia riuscita perfettamente Quel mostro di solito prevede le mosse dei suoi avversari Ma ora gli attacchi strampalati di quei due lo stanno disorientando Resisteranno per quei 30 minuti Vorrei essere anch'io fiducioso come te Hai visto, mostro? Mi spezzo in mille pezzi! No, non devi esporti così! Finora abbiamo solamente scherzato Però adesso si fa sul serio Preparati! Sono passati questi 30 minuti Ne restano altri 10 Stammi a sentire! Oggi ti risparmierò Ma promettimi che d'ora in poi ti comporterei bene E' abbio! Forza, fatemi sotto! Sconardi! Puntate! Sbarate! Adesso, via! Che bella fusione! Eravamo più deboli di quando eravamo separati Ti sei preso a gioco di me Non merito queste critiche Mi avevi assicurato che avremmo vinto Goku, Vegeta non ha eseguito correttamente il movimento delle mani Ecco perché Hai sbagliato la tua posa Come? Ho fatto quello che mi hai detto Sì, d'accordo, va bene Però questa volta non dimenticare gli indici Dovremmo fare un'altra volta quella danza assurda Per forza Non abbiamo scelta se vogliamo sconfiggere quell'essere Dai! Fuzio! Mi occuperò io di lui Mentre tento di distrarlo Voi effettuate la fusione Ti ringrazio Su, non perdiamo tempo Muoviamoci presto Muoviamoci presto Muoviamoci presto Muoviamoci presto Muoviamoci presto